La galleria rossa. Un giorno ritorno e ti racconto qualcosa. Ho scelto il colore al pensiero di una rosa. Ritorno dal tempo di tanti anni fa, delle gallerie sono stato il papà. Porto sempre il mio bimbo per averlo vicino. Lui a volte mi ascolta, ma soltanto pochino. Viaggia di fantasia, oltre ogni confine. Bucchi enormi e profondi, non si vede la fine. Io che parlo con tutti e l'ingegno amunzo. Dico, sai che facciamo? Lo facciamo di spruzzo. E mi invento, mi invento, e mi invento qualcosa, sempre pensando al colore della rosa. Quando cala la sera e il rumore si ferma, papà, adesso ho paura. Vedo il buio e una forma, una forma gigante, proprio come un artiglio. Vieni qui, bimbo mio, ti racconto lo sbaglio. Io raggiù ci sono stato, non avere paura. È come ogni giornata, ma soltanto più scura. Così ci incamminiamo dentro al buio più buio. Il papà che rideva, anche lui si fa sedi. La manina si stringe, forte, sempre più forte. Poi ti prende anche il fiato e il respiro artesante. Una luce tremenda, che ti acceca all'istante. Ma l'artiglio è soltanto un macchinario gigante. Lui fa graffi profondi, che bisogna curare. Il papà con amore, lui lo sta appiccicare. Un cerotto grandissimo, con il rullo e il pennello. Ora chiudi gli occhietti e sogna che il sogno è più bello.